Simpatico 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 Volere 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 Leggere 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 Verdura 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 Presente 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 Dente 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 Dispessore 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 autunno corto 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 restare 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 simpatico simpatico volere volere leggere leggere verdura verdura presente presente dente dente dispessore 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 autunno autunno corto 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 restare restare molto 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 riso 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 contento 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 ascolta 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 st st stare in piedi stare in piedi stare in piedi lezione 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 godere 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 mangiare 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 ginocchio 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 molto molto riso riso contento contento ascolta ascolta topo topo stare in piedi lezione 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 godere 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 mangiare mangiare ginocchio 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 dolce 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 uso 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 tenere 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 dal dado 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 inizio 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 Forte Trasportare Trasportare Dito Dito Camminare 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 Dolce Dolce Uso Uso Tenere Tenere Ricco Dado Dado Inizio Inizio Forte Forte Trasportare Trasportare Dito Dito Camminare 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 Cantare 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 insieme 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 conservare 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 cane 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 gesso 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 sempre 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 dentista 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 sedia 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 pulito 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 sporco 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 cantare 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 insieme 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 conservare conservare cane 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 gesso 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 sempre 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 dentista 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 sedia sedia pulito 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 sporco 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 porta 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 lungo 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 per aiuto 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 friggere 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 Volare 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 O rompere O rompere O rompere O rompere Nonno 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 Costoso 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 Salato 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 Giallo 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 Porta Porta Lungo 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 Aiuto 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 Friggere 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 Volare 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 O rompere O rompere O rompere Senna Potere O rompere Se E Potere Ezra Tanto giovane giovane a a a a a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato sfinire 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 preoccupazione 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 Mucca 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 Serpente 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Forchetta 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 A A buon mercato A buon mercato Finire Finire Preoccupazione Preoccupazione Mucca Perfondo Srebbo il petto Forchetta Forchetta Volpe Volpe Orologio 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 Assente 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 Cappello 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 Venire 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 Bellissimo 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 Riposo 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 Rana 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 Assente Assente Cappello Cappello Venire Venire Bellissimo Bellissimo Riposo Riposo Rana Rana Scusa Scusa Cucinare Cucinare Spingere Spingere Arrivo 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 Uccidere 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 Bella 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito pollice bocca turno turno pompiere pepe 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 arrivo parlare parlare uccidere uccidere bella bella prendere in prestito prendere in prestito pollice pollice bocca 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 turno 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 pompiere pepe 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 piatto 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 squillare squillare braccio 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 cena amaro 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 punto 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 po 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 pensando pensare ecco pensare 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 s tmco sino se co snomac Stomaco Infornare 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 Piatto Piatto Squillare Squillare Braccio Braccio Cena Cena Amaro Amaro Punto Punto Dove Dove Pensare Pensare Stomaco Stomaco Infornare Infornare Raccogliere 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Verde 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 Guidare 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 lavoro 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 dipingere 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 può essere può essere può essere può essere marrone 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 morire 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 pantaloni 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 raccogliere raccogliere prima colazione prima colazione prima colazione verde verde guidare guidare lavoro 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 dipingere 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 può essere può essere può essere può essere marrone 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 morire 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 pantaloni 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 guarda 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 capire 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 notare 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 studia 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 triste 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 risposta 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 zucchero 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 nuvoloso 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 fiore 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 odiare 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 guarda guarda capire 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 notare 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 studia studia trista triste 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 risposta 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 nuvoloso nuvoloso fiore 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 odiare odiare genitori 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 presto Presto, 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 spazzola, spazzola, spazzola. Calzini, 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 calzini. Animale, animale, animale. Madre, madre, madre. Calcio, calcio. Calcio. Lode. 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 Formica. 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 In giro. In giro. In giro. Genitori. Genitori. Presto. Presto. Spazzola. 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 Calzini. Calzini. Animale. Animale. Madre. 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 Calcio. Calcio. Lode. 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 Formica. Formica. In giro. In giro. In discerniera. In discerniera. In discerniera. Cucina. cucina hamlethara hamlethara giocare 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 giacca giacca forbici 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 camicia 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 dire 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 rosso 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 inferno infermiera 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 cucina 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 c'è camicia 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 Giacca Forbici Camicia Dire Dire Rosso Partire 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 Crescere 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 Grido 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 Insegnante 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 mai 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 caldo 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 asciutto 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 trova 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 il giro il giro il giro il giro orecchio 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 partire partire crescere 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 grido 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 insegnante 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 mai mai ormai caldo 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 asciutto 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 trova trova il giro il giro il giro il giro orecchio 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 mettere mettere arrendere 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 raccontare raccontare sognare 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 collo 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 acqua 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 abbastanza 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 naso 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 cavallo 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 orso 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 mettere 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 arrendere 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 raccontare raccontare sognare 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 Abbastanza. Naso. Naso. Cavallo. Cavallo. Orso. Orso. Sensazione. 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 Pranzo. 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 Ridere. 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 Cucciolo. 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 Indossare. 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 Grigio. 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 Povero. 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 Elefante. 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 Famiglia. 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 Amore. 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 Sensazione. Sensazione. Pranzo. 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 Ridere. Ridere. Cucciolo. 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 Indossare. Indossare. Grigio. Grigio. Povero. Povero. Elefante. Elefante. Famiglia. Famiglia. Amore. Amore. Nonna. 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 Indietro. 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 Piccolo. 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 Chiamata. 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 Viso. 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 Scrivi. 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 Leone. Leone. Blu. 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 Bagnato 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 Insegnare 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 Nonna Nonna Indietro Indietro Piccolo Piccolo Chiamata Chiamata Viso Viso Scrivi Scrivi Leone Leone Blu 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 Bagnato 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 Zio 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 Astuccio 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 Amico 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 FRA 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 Bagnato Adesso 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 Tirare Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Zio Zio Tritare Tritare Astuccio Astuccio Amico Amico Scarpe Scarpe Fra Fra Brutto Brutto Adesso Adesso Tirare Tirare Fornitura scolastica Fornitura scolastica Libro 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 maiale maiale spalla spalla seguire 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 dito del piede dito del piede dito del piede ottenere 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 scrivania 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 lieto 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 destra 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 dai un'occhiata libro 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 maiale maiale spalla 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 seguire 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 dito del piede dito del piede dito del piede scrivania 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 capra maiale maiale gonna solo solo fare fare affamato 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 delfino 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 ancora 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 malato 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 capra capra maiale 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 gonna gonna con solo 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 prendere prendere fare fare affamato affamato delfino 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 righello righello dormire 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 speranza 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 acquistare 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 Su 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 Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Toccare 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 Male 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 Inviare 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 Mostrare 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 Righello Righello dormire dormire speranza speranza acquistare acquistare su sorriso sorridere sorriso sorridere toccare toccare male male inviare inviare mostrare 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 abiti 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 chiedere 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 parimento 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 Arrabbiato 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 Basso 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 Freddo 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 Sotto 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 Manzo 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 Imparare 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 Appena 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 Abiti Abiti Chiedere Chiedere Pavimento Pavimento Arrabbiato Arrabbiato Basso Freddo Freddo Sotto Sotto Manzo Manzo Imparare Imparare Appena Appena Lento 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 Aula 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 Stivali Aula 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 Mnipote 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 Patata Maromellata Attraverso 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 Colore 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 Dopo Dopo Aula Stivali Aperto Aperto Nipote Nipote Patata Patata Maromellata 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 Attraverso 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 Colore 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 Latte Latte Gamba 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 Alunno Allunno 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 Piede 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 Mano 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 Quando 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 Soffio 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 Presto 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 Corpo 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 Invitare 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 Gamba Allunno Allunno Piede Piede Mano Mano Quando Quando Soffio Soffio Presto Presto Corpo Corpo Invitare Invitare Impostato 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 Veloce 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 Sicuro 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 Arretrato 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 Aspettare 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 Magro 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Passaggio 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 Occhio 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 Pane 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 Impostato Veloce Veloce Sicuro Arretrato Aspettare Aspettare Magro Magro Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Passaggio Passaggio Occhio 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 Pane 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 Cravatta Assetato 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 Occhio Uovo Uovo Lavaggio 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 Ventoso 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 Pieno. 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 Grazie. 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 Figlio. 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 Cravatta. Cravatta. Assetato. Assetato. Uovo. Uovo. Lavaggio. Lavaggio. Padre. Padre. Ventoso. Ventoso. Caramella. Caramella. Pieno. Pieno. Grazie. Grazie. Figlio. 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 Coltello. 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 giù. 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 Bene. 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 Poliziotto. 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 bollire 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 catturare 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 vendere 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 bisogno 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 vicino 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 dare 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 coltello coltello giù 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 bene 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 poliziotto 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 bollire bollire potence accreditare catturare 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 Vicino. Dare. Dare. Vecchio. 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 Sentire. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Medico. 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 Prima. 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 Danza. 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 Colla. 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 Sedersi. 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 Borsa. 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 Nero. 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 Vecchio. Vecchio. Sentire. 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 Dietro a. Dietro a. Medico. Medico. Prima. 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 Danza. Danza. Colla. Colla. Sedersi. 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 Borsa. Borsa. Nero. Nero. Bere. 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 Conoscere. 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 di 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 piangere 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 riempire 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 provare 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 taglio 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 gomito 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 matita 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 bere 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 conoscere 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 di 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 piangere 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 riempire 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 provare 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 taglio taglio gomito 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 che 망ere sport gomito matita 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 bicicletta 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 Tigre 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 Pesce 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 Visita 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 Piace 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 Pesce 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 cibo cibo saltare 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 bicicletta bicicletta tigre tigre pesce pesce visita visita piace piace alto alto gomma per cancellare gomma per cancellare incontrare incontrare cibo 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 saltare saltare facile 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 spiace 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 contare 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 disegnare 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 Difficile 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 Vivere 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 Ziola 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 Debole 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 Sia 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 Pollo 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 Facile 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 Spiacente Spiacente Contare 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 Disegnare Disegnare Difficile Difficile Vivere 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 Viola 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 Debole Debole Zia Pollo Pollo Figlia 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 Tutti e due Tutti e due Avere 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 Modificare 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 Vedere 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 Pagare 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 Fermare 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 Grande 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 Correre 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 Terquino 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 Figlia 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 Tutti e due Tutti e due Avere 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 Modificare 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 Vedere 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 Pagare PEB Tornare Pagare Pedor Tornare Per Il Esperare Pagare Correre. Taquino. Taquino.